2 giugno 1981 muore a Roma Rino Gaetano. Nato a Crotone, Rino si trasferisce a Roma da bambino, comincia a scrivere canzoni da giovanissimo e si esibisce la prima volta al Folco Studio nel 1973 con lo pseudonimo di Cammamuris. Diventa amico di De Gregori, Dalla, Venditti. Il successo arriva nel 1975 con il 45 giri, ma il cielo è sempre più blu. Nel 1978 Rino Gaetano partecipa al Festival di Sanremo con la canzone Gianna, piazzandosi al terzo posto alle spalle dei Mattia Basar e di Anna Oxa. Artista poliedrico, ama il teatro e nel 1981 recita nel Pinocchio di Carmelo Bene nel ruolo della Volpe. Muore a soli 30 anni in un incidente stradale sulla via Nomentana a Roma.